Allora, Paggio, giornata oggi luggiosa, luggiosa, subite che vento. Allora, guardate questo, qui abbiamo un qualcosa di stupefacente, però devo dire la verità, non l'ho raccolto io, mia moglie l'ha visto ragazzi, bravissima mia moglie, applauso mia moglie. Allora, qui ce n'è un altro innanzitutto, vediamo questo, prima assegnare, teniamo, eh, ragazzo mio, già questo è una roba, poi questo, qui viene a fare la preparazione, è preparato questo, allora, mettiamolo qua, di qua, poi, siccome è un po' vanitoso, sappiamo che i funghi sono vanitocci, la puliamo un pochettino, vediamo, cosa dite, proviamo, vediamo com'è questo oggetto, eh, ragazzo, ma che roba, ma che splendore, ma che emozione, ragazzi, beh, non so sicuro il piccolino, sembra piccolino, ma se mi vende bene, ma che coloro, ragazzi, semplicemente meraviglioso, è stato un colpo d'occhio, guarda che roba, è un po' lontano, eh, ma un patato, eh, non ci credo, ma non ci credo questo gambo qua, ragazzi, ma no, è più grande il gambo che il porcino, ma dai, ma fatti vedere, è un po' ciccione questo qua, e sei ciccione, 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 e sei un po' troppo ciccione, eh, mamma mia, ma che patatone, guardate che roba, la natura è incredibile, ragazzi, la natura è incredibile, l'ultimo sguardo, questo gambone ciccione, dunque, ragazzi, guardiamo qua, qui siamo, siamo, gioielleria, alta moda, aiuto, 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 mamma mia, uh, uh, che emozione, ragazzi, guardate, è un candore, è un candore, questo, bellissimo, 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 chiaro, faggio, faggio, grazie, guardate, un capolavoro, super, mega, mamma mia, ma come sei bellissimo, come sei bellissimo, come sei bellissimo, infatti c'è, come sei bellissimo, come sei bellissimo, ma che meraviglia, splendido, ragazzi, mettiamo dentro, mamma mia, un capolavoro, capolavoro, allora, ragazzi, guardiamo qua, se si vede, sembra un diamante, questo, ragazzi, diamante, diamante, eh, sì, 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 direi che è un diamante, questo, tutti gli effetti, splendido, eh, è bello, ciccino, calma, ciccino, è bello, è bello, è bello, è bello, andiamo qua, ragazzi, il bosco, è ancora buio, molto buio, qua c'è ancora, poca luce, vediamo, vediamo un po', se si vede, questo gioiello, oh, mamma mia, ma quanto sei gioiello, un po' di più, Grazie a tutti. Grazie a tutti.